rubare? Il prototipo del DVI, cioè Disc Video Interattivo. Apparentemente è un semplice DVD, che però ti permette di non vedere semplicemente il film, ma di viverlo. Leggibile da un comune lettore DVD, predisposto anche per collegamenti informatici esterni. Ci colleghi una tuta cibernetica, la stessa utilizzata per la realtà virtuale. Inserisci il DVI e BAM! Cioè, sei dentro il film. Scommetto che c'è dell'altro. Il contenuto del DVI può essere manomesso, inserendo un messaggio nascosto, in grado di modificare le menti degli spettatori. Una specie di pubblicità occulta. Tornando a noi, dov'è il vostro capo? È qui. Gosh. Signor Burger! Le sembra questo il modo di comportarsi? Toccale e saranno l'ultima cosa che toccherai. Mania. Ragazzi! Sì? Non le vedete. I tre fessi ci sono cascati. Loro non sanno che noi sappiamo, che nessuno di loro è chi dice di essere. Bene. Maledizione, non ho trovato nient'altro che questo. Ma che fine hanno fatto le tette che c'erano dentro? Ehi ragazzi, forse ho trovato qualcosa. Notte Moruccio? Troppo tardi, bello. Quarta. Un po'. Di solito sono in 3. Ma dove sono gli altri? Uno eccolo qua. E l'altro dov'è? L'altro l'ho sistemato io. Ormai abbiamo questo, possiamo anche andarcene. Ah! Ciao Moluccio. Le prendo io. Le fermo io! È nostro. Merda! Mai. Mozzarella, via! Al volo. Ferme! Affrontiamoli!
Di là! Seguiamoli! Dove cavolo sono? Non lo so. Sarete eliminati. Ehi, Oh oh. via. Bad. Mister Cioè! Non c'è onore più lusinghiero di fregare il migliore per dimostrare di esserlo. E ora è giunto il momento di salutarci. Ma prima devo fare una cosa che non sono per niente d'accordo. Addio, Tetti! Che fine ha fatto? Ok, ora tu sta qua. Ci penso io, ok? Sì, ti pare che io rimango ferma qui. Allora? Sì, ho fatto fuori la ragazza come volevi tu. Bene. E adesso sarò soltanto io la numero 1. E quindi era questo il tuo piano? Cosa? Capace di uccidere il suo socio e il suo capo pur di diventare lei il capo. Non è vero, Dark Lady? Andate via, non è voi che voglio. Lo sapevo che non eri morta. Non ci si può fidare degli uomini. Non provarci. Non sei un granché senza cappello come il pistolero. Tu, Mister Cioè! E Dark Lady aveva già fatto il suo colpo dell'anno. Presto sarebbe stata solo leggenda. Ma se io fossi riuscita a prendere i ladri più famosi di Francia e fossi riuscita ad uccidere te, allora sarei stata io e soltanto io la numero 1. Finché tu rimarrai in vita, la gente mi vedrà come la tua copia. E questo non deve accadere. Mai. Questa partita è vostra, signori miei. Ma ci rivedremo presto. Tutto ok? Oh no, donne. Ciao ciao, amoruccio. FBI, tesoruccio. Il corpo della polizia la ringrazia per aver recuperato i dipoli. Oh no, di nuovo. Forza ragazzi, vi tiro su io! Oh. E ora che facciamo? Ce ne andiamo a casa, sai che facciamo? No, cominciamo. Ma che vestito è quello? L'altro in tintoria. Ragazzi, andiamo! Vai!